Ciao amici di YouTube! Bentornati anche questo sabato sul mio canale e nel mio piccolo laboratorio. Oggi iniziamo un video con Giovanni. Costruiremo una serie di giochi che potete realizzare facilmente anche voi. Oggi cominciamo con un cornhole. Prima di passare alla realizzazione in legno, con della lettiera per gatti andremo a realizzare i sacchetti. Utilizzerò questa macchina per il sottovuoto con l'apposito rotolo e come prima cosa andremo a riempire i sacchetti protagonisti del gioco. Inizio a tagliare delle strisce di rotolo per creare sacchetti da riempire con la lettiera per gatti, mentre Giovanni prepara gli involucri da riempire. Inizio a sigillare sul lato corto delle fasce per iniziare a dare la forma delle bustine più piccole da ritagliare. Continuo tagliando e sigillando fino a che le bustine non sono pronte, lasciando un lato aperto per il riempimento delle stesse. Le bustine sono pronte, un veloce collaudo di Giovanni e iniziamo il riempimento. Il peso di un sacchetto regolamentare è di circa 454 grammi, una libra, ma essendo un gioco destinato ai bambini ho deciso di riempirlo con solo 150 grammi. Sigilliamo le bustine, riempiamo i sacchetti e passiamo alla preparazione del gioco vero e proprio. Il gioco regolamentare prevede la tavola superiore di 120 cm, ma noi per una questione anche di trasportabilità per poter portare il gioco in giro nei vari parchi, lo facciamo da 90 cm. Con la sega d'affondamento ritaglio una porzione di pannello sul quale andrò ad effettuare il foro da 12 cm e tutti gli smussi. Una volta levigato per bene il pannello, inizio a mascherare gradatamente le varie zone della tavola da verniciare. lasciamo asciugare per bene e passiamo alla costruzione della base.
Complessivamente la tavola con la base montata deve risultare alta 10 cm. In conclusione, la tavola montata deve risultare essere lunga 120 cm, larga 60 e alta 10. La parte posteriore del gioco, dal lato del foro, deve essere alta 30 cm. Per fare ciò realizzerò dei piedini a scomparsa. Per garantire il movimento dei piedini utilizzerò degli inserti filettati. Una volta creata la sede e la filettatura all'interno del legno, li rimuovo per fissarli con una goccia di attack. Per evitare che i piedi, muovendosi, facciano svitare il bullone, inserisco una goccia di attack anche all'interno della filettatura del bullone. Inserisco delle linguette per avvitare il pannello superiore. Installo dei paraspigoli recuperati da un altro progetto per proteggere la struttura da eventuali colpi. Installo la tavola e la andiamo a provare. Rieccoci amici! Anche per questo sabato il progetto è concluso. Se non siete iscritti al canale iscrivetevi per non perdere altri contenuti come questo. E avvicinandosi il Natale ci sono anche diversi progetti inerenti all'argomento. Noi andiamo a giocare! Ci vediamo sabato prossimo! Ciao!